shegui shegui Shegi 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 wey Teresina voglio farti vedere il mio ballo tu non sai ballare a wu aAR adesso ti faccio vedere io uailleurs il bacino? sembro troppo bellino guarda qua la mia gonna rosa muovi la papera muovi la papera muovi la papera muovi la papera una papera in faccia me la butto a mare ma la paper è bella solo per l'ospedale mi voglio bene salve a tutti io sono insuccio mi sono fatto una maschera facciale per somigliare a john travolta però volevo dirvi anche una cosa non si possono fare perché ci vuole solo il segno della pace che ho fatto adesso dovete capire che molte persone sono intente a fare il segno della pace e anche perché il mondo sta andando un po a rotoli dovete insegnare che tutti i cani devono essere più giorni solo per un giorno tre volte al giorno sì io faccio gli occhialini però non vi preoccupate sono un ballerino professionista non fare mai una cosa del genere e comunque volevo dire anche che io sono bello perché mi sono fatto bello ma non ero così da piccolo questo è tutto